Comune e la Fiera di San Nicolò, che hanno aperto i battenti stamani, hanno trasformato il centro città in una grande festa. Passeggiare per le vie del centro da oggi assomiglierà a trovarsi nel paese dei balocchi. Servizio di Roberta Merluzzi. Una banda, belle ragazze vestite da Babbo Natale, spritz e assaggini per tutti. A giudicare dall'inaugurazione di stamani sarà un bellissimo Natale insieme, quello organizzato dal comune e dalla fiera, con centinaia di bancarelle dedicate agli acquisti natalizi disposte lungo le vie del centro della zona di Sant'Antonio. Articoli da regalo, oggetti in legno, candele di ogni foggia, quadri, dolci caratteristici e altre proposte artigianali ammiccano dalle bancarelle che quest'anno sono quasi raddoppiate rispetto allo scorso anno, lungo un unico tappeto rosso che da Via delle Torri prosegue in canale Ponte Rosso e poi su per via Dante e San Lazzaro fino ad arrivare in via San Nicolò e via Roma. Insomma, per il conto alla rovescia in attesa di Natale è quasi tutto pronto, quasi perché la bora di queste ultime ore ci ha messo il suo zampino, impedendo l'allestimento degli alberi da Natale e delle luci sui gazebo, che sono quindi in fase di completamento. Ma i bambini lo sanno bene, prima di Natale c'è San Nicolò e la tradizionale fiera in viale 20 settembre, che ha aperto oggi i battenti, già questa mattina è stata invasa dalla gente in cerca di regalini per figli e nipoti, mentre nel pomeriggio spunteranno sicuramente bambini, palloncini e zucchero filato. Rispetto allo scorso anno, ho cercato di organizzare una fiera di San Nicolò più fluida, nonostante l'aumento di circa un centinaio di bancarelle. Ecco quindi che agli operatori sono stati offerti parcheggi gratuiti per i furgoni lungo le trasversali del viale, per loro sono stati allestiti anche vici chimici, mentre i residenti delle zone potranno usufruire per 10 giorni di un parcheggio gratuito al Giulia. In questo periodo prenatalizio dunque la città sarà una specie di paese dei balocchi. Il ciclo dell'acqua è l'argomento perno